Il risultato della Catalogna dimostra che è il popolo catalano che deve decidere sul futuro della Catalogna. Si sono espressi a maggioranza a favore dell'indipendenza, adesso democrazia e libertà vorrebbe che la Spagna si adeguasse. Se non si adeguerà, i catalani hanno tutto il diritto di proseguire questo percorso per arrivare a proclamare la loro indipendenza. Stiamo cercando di coagulare tutte le nazioni senza Stato per darci forza reciprocamente e arrivare insieme a ottenere quello per cui stiamo combattendo, ovvero sia la nostra libertà. Ci sono diverse iniziative che abbiamo programmato, ovviamente oggi la Catalogna è capofila, non dimentichiamo che la Scozia ha già fatto una esperienza di questo tipo e ha già deciso di riprovarci fra qualche anno. Io credo che gli osservatori attenti, quelli che capiscono di politica, abbiano capito che questa è la strada. La storia degli Stati nazionali sta finendo e le scosse telluriche che stiamo vivendo, a cominciare da quella catalana, porteranno a un ridisegno dell'Europa totale dove le piccole patrie avranno sicuramente il sopravvento. Stiamo lavorando alacremente per portare anche in Consiglio regionale questa idea che dall'intergruppo in poi sta avendo grande successo. Non può essere diversamente, la maggioranza ma anche grossi settori della minoranza stanno capendo che l'esercizio del diritto di autodeterminazione è fondamentale e innegabile e arriveremo anche noi ad esercitarlo con il sostegno e l'appoggio del Consiglio regionale che è il Parlamento dei Veneti.